Marijuana I want to be a wonder way God to live home for Mara Marijuana I want to be a hit me and I want to get... Voi siete spaziati! Io vi crocifigo, vi faccio zocco di cemento, vi butto in arno e lascio che le nutri mi sgranocchino come croccanti alle mandarle Guardi che son state le sue parole che hanno convinto tutti i teatri a cancellare il nostro spettacolo E allora lodi a me per aver spurgato il teatro italiano dall'ennesima baracconata di patetici artisti di strada L'artista andrà a parlare più forte di tutti per chiudere la bocca a tutti quanti Grazie a tutti!